Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo I nostri dolori. Spero dopo la condividerete a tutti. Considerazioni sulla poesia. La vita è piena di profonda passione e donataci appunto dall'Onipotente ci fa appunto esaltare nella sua bellezza colma di valore. Quindi i dolori derivanti da questa vita sono il frutto di un continuo peregrinare in essa perché la vita appunto è uno sforzo che ci fa crescere davvero in tutte le sue forme. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo I nostri dolori. La vita è carica di profonda passione. Gesù ce l'ha donata con dolce emozione. I nostri dolori frutto della vita sono lacrime e sforzi di grandiosità infinita. La vita è uno sforzo che fa crescere davvero un ricco e solido amore colmo di vivo senso. I nostri dolori sono il forte emblema di una vita colma di effetti derivati da sacra contesa. Grazie, condividete a tutti.